5, 4, 3, 2, 1, andiamo, 50, destra 4, e a rail destra 2, 50, accenno destro, 30, tornante sinistro, destra 3, chiude, sinistra 3, no, e subito destra 4, per sinistra 4, lunga, scivola, e subito tornante destro, accenno sinistro, in destra 4, 100, sinistra 4, in destra 4, per sinistra 3, in destra 3, e subito sinistra 3, chiude, 50, rail destra 3, in sinistra 4, sporca, sporca qui, accenno destro, in sinistra 4, 50, tornante sinistro, occhio, 50, destra 5, per a rosso destra 3, 4, in sinistra 3, sporca, occhio, per destra 2, in sinistra 3, sporca, in tornante destro, destra 4, in sinistra 5, e subito destra 2, forse sporca, in sinistra 4, 50, alla pianta verde, sinistra 4, in sinistra 3, che al giallo chiude 2, meno, per destra 2, scivola, in sinistra 3, 30, a rail destra 3, in sinistra 3, e alla casa sinistra 5, vai 100, alla pianta destra 5, 50, accenno destro, in sinistra 4, lunga 100, e in cima al rosso, tornante sinistro, destra 6, lunga, in sinistra 5, in destra 5, 50, tornante destro, sporco, 30, sinistra 4, lunga chiude 3, molto sporca, molto sporca, in destra 3, lunga sporca, 100, a rosso, tornante sinistro, tornante sinistro, in destra 4, in destra 4, diventa 3, diventa 3, in sinistra 4, 50, accenno sinistro, in destra 4, due tempi, in, tornante destro sporco, 50, sinistra 4, in destra 5, per accenno sinistro, 30, sinistra 4, diventa 3, per destra 4, lunga, in sinistra 5, per accenno destro, in sinistra 4, e attenzione al rail, destra 3, vai, 100, destra 6, per sinistra 5, 50, alle piante, destra 5, 80, al cartello sinistra 4, in attenzione alla staccata, tornante destro, sinistra 5, in destra 3, in sinistra 4, destra 4, buca interna, occhio a buca qui, subito tornante sinistro, in destra 5, occhio è staccato in discesa, sinistra 4, e subito all'arancione, sinistra 3, in destra 3, 50, vista, destra 2, più, 2, più, in sinistra 2, per sinistra 2, apre, e attenzione al verde, sinistra 2, più, subito tornante destro, 80, 50, destra 3, in, tornante sinistro, 50, sinistra 4, lunga, apre, e al rail sinistra 4, lunga, in destra 3, per sinistra 3, lunga, 3, lunga, in destra 2, lunga, sporca, occhio qua è molto sporca l'uscita, eh, 30, sinistra 3, in destra 2, in sinistra 2, apre, occhio più avanti c'è una bozza, per sinistra 2, in destra 2, dovrebbe essere qua, in sinistra 2, in al palo, destra 2, in sinistra 2, due tempi, in destra 3, 30, destra 4, in sinistra 3, lunga, in destra 3, 30, sinistra 3, in destra 3, in sinistra 3, in sinistra 2, per al rail sinistra 3, e subito tornante destro, destra 4, in sinistra 3, per destra 3, 30, tornanti sinistro, 50, destra 4, e al rail sinistra 3, al terzo chiude, in destra 3, per accenno destro, 50, al palo sinistra 3, in destra 3, per sinistra 2, in destra 3, per sinistra 3, in accenno destro, in sinistra 2, più, occhio Stefi, in accenno destro, e subito tornante destro sporco, destra 4, in sinistra 3, in destra 4, per accenno sinistro, in a rail, destra 4, in sinistra 3, per destra 3, due tempi, due tempi, e subito sinistra 2, in destra 3, in sinistra 6, e al sasso, sinistra 4, per destra 3, lunga, in sinistra 4, due tempi, e subito tornante sinistro stretto, 30, destra 3, 50, occhio eh, al rosso sinistra 2, due, per destra 3, apri, 30, attenzione sinistra 2, subito destra 2, in sinistra 2, lunga, in destra 4, lunga, 30, al cartello sinistra 3, e a rail, chiude 2, 3, a rail, chiude 2, in destra 2, 30, sinistra 2, in sinistra 2, chiude, due, chiude, per destra 2, meno, su fine, basta, basta, bravo